Se a questo si aggiunge la crisi economica e politica del periodo successivo all'unità d'Italia, il generale declino dell'artigianato, la rivoluzione profonda della cultura artistica e il conseguente mutamento del gusto, si capisce bene come l'opificio delle pitardure abbia corso il rischio negli anni 60 e 70 del XIX secolo di essere puramente e semplicemente soppresso. Per fortuna la venerabile antichità dell'istituto, il suo radicamento profondo nella memoria e anche nel costume cittadini, un certo provvidenziale tradizionalismo della cultura fiorentina, riuscirono a garantire la sopravvivenza. Ma la produzione di oggetti da esposizione universale, per quanto impegnativa e tecnicamente eccellente, come la grande giardiniera da sala prodotta negli anni '80 dell'Ottocento, non bastava a giustificare l'attività tradizionale dell'opificio. Occorreva adeguarsi alle esigenze dei tempi nuovi, specializzandosi nel restauro dei marmi, delle pietre, del mosaico, delle ceramiche robbiane, curando la manutenzione dell'antico patrimonio scultoreo e monumentale, specialmente fiorentino e toscano. Lo Statuto del 1882, pur senza abolire gli antichi mestieri, stabiliva per l'opificio compiti di quel tipo e ad essi si attenne nel suo lungo direttorio 1876-1923. Edoardo Marchionni. Non senza energia e intelligenza e con risultati professionali spesso pregevoli, come abbiamo avuto occasione di dire a proposito dei restauri che interessarono fra il 1898 e il 1907 il ciclo musivo del Battistero fiorentino. L'antica strumentazione dell'opificio, il macchinario pesante per il taglio del minerale, gli eleganti castelletti preziosi come banchi d'aurafi per la lavorazione minuta delle pietre. Sempre meno veniva utilizzata, ma l'appuntamento del nostro secolo è grazie al bravo Marchionni. L'istituto fondato nel 1588 da Ferdinando de' Medici poteva ancora svolgere nel settore come pochi delicato del restauro del marmo, della pietra e del mosaico una funzione importante. Con la legge del 75 l'opificio delle pietre dure, venerabile reliquia Medici, andava incontro alla sua ultima trasformazione, diventando la casella giuridica destinata ad ospitare il personale e le strutture dell'ex laboratorio di restauro della soprintendenza. A Umberto Baldini, già responsabile del laboratorio della fortezza e ora direttore dell'opificio così ristrutturato, toccò il compito, come vedremo non breve né facile, di tentare l'unificazione delle diverse componenti dell'istituto e di costruirne il ruolo nel panorama nazionale del restauro. Un momento importante nel processo di definizione dell'immagine del neonato istituto, anzi la prima ufficiale presentazione delle competenze affidatele dal Ministero, fu il convegno sul restauro che si tenne a Firenze dal 2 al 7 novembre del 76, ospitato nei locali dell'Università Internazionale dell'Arte, la scuola fondata da Raghianti nel 68 con compiti didattici di ricerca, soprattutto nei settori della museologia e della conservazione. Il convegno, al quale non mancò una larga partecipazione straniera, si proponeva sostanzialmente due obiettivi: quello di fare il punto nel decennale della grande inondazione sull'attività del laboratorio, soprattutto affidata in questa occasione alla presentazione scientifica del restauro,
del Cristo di Cimabue e quello ancora più importante di fornire ampie dimostrazioni dell'interesse di ricerca, delle elaborazioni teoriche e scientifiche che sostenevano la porosità del restauro fiorentino, così da equilibrare e da integrare per questa via l'impressione un po' troppo operativa